Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Ho detto che era pericoloso qua, cos'è che vi ho detto? Adesso vi cecchino a tutti e vi muoro Andiamo, 25 colpi di cecchino Si è spostato all'ultimo Un momento Si è spostato all'ultimo L'ho fatto apposta, raga, l'ho fatto apposta Ciao bello 3 mesi Ciao dab Secondo me fa così Va bene Zappa Se non devo andare a cena, a pranzo Allora dai, vieni qua vicino e mi racconti un po' Mi devo fidare Ma si, fidati, fidati, vieni polpettina Ok No Si cascano sempre Punto esclamativo Mia moglie Zoccola Io spero che tua madre, quella puttana Quando questa sera si piglia quattro cazzi a crudo Ti porterà a casa un po' di soldini Perciò parti le skin Fallito aborto di merda Però adesso No Aspetta una No, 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 no No, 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 no No, un momento, un momento No, ragazzi Avete visto che si era attaccato Ora io non è che Grazie Mickey Due mesi Lastimo tanto Grazie Mickey Grazie Mickey Allora qui abbiamo un problema Che cazzo ne so Guardi puntini rocci No, no, al volto non è aperto Vieni vieni c'è il tizio che sta morendo Dio casco Dice che è arrivata l'ora di lasciare le armi o ancora presto Direi di no è presto Vai, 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 sono in due Direi che non è presto Sono in due Clip o me la R Clip o me la bene che la carichiamo instant Oh mio Dio Oh mio Dio Merda Merda 398 Merda Nonostante Minca c'è stato Un re Super Non accendete quel cazzo di forno Un minuto e quaranta e chiude tutto Hai veramente missato il medikit Vabbè Merda Ehi Spesante questa Eh vabbè Sei a qualificarsi alle Grand Final Abbiamo tre italiani qualificati alle Grand Final Let's go 200 patatine Note sottolinea Signori Signori Io direi che è andata alla grande Perché abbiamo Belusi Zara e Darkiz Tre italiani Mi sembra che la formazione del Grand Canyon Sia uno degli effetti dell'impatto dell'asteroide Che deve essere caduto non troppo lontano Ma ci vogliono Andiamo giù a campo? Clemmiamo campo? Vabbè ma è ovvio che non è culo porco dia È per dire No è culo Vabbè non esiste la fortuna Le cose nel senso Ok Ciao un po' assume Abbiamo inventato noi Fortuna e sfortuna E gli sono percentuali Possibilità Varianti Certo certo Che cosa cazzo ridi? Ah 286 mi sembra Quanto sa lei? 280 Eh mi ha ricoprato eh Prima era più di star Arca di Oh oh Easy Easy Aspetta Mi sa che qua bisogna fare per forza con la speed Ah no no Non è vero grande cazzo Oddio Che cosa? Oddio li ho tornato indietro Ma cosa sto dicendo Non ho pensato che fate gli ultimi tre livelli Dio parzio Quante livelli sta per favore mi dica Ma non lo so Figa Ah me lo dica me lo dica per favore 284 Dio No non ti vedo è impossibile Sì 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 Quattro Non di più È molto grave Se qua riesco a fare questa Sono intervenuto Mi intervengo Mi vanno contro gli italiani Io mi inalbero nel senso Nano e Lu Vi pisciano in testa nel senso Non Un po' eccessivo qua forse Un po' se lo meritano eh Il signor Find che ha insultato Nano e Lu Mi sa Mi manca il mantello del paladino cazzo Mi insultano figa Cioè insultano i miei italiani E cazzo non Non credo proprio Ehm Oh dai dai Cioè Ho capito Però dai Non sparare a me figlio di puttano Parca Dio Parca Ma ti ho per caso sparato Ti ho per caso sparato Merda umana Ti ho per caso sparato Merda umana Dai via via Mettetevi tutti i laterali Che ho davanti io Dai fuori dai coglioni Mettiti qua Mettiti qua Oh merda Aspetta Però ci sembra un po' troppo Io non Coglione Tessa di cazzo Tessa di cazzo E' morto E' morto Non voglio neanche commentare Chi è che non ha lasciato I cazzi che esplodono Non lo so Eh merda non lo sa ma A noi non ha lasciato I cazzi che esplodono Io glielo dico Ah mi sa che Asha Che l'ha tirato Mettro che scava E c'ha pure Crefato tutti i mazzi Usami in safe Ah son pieno di mazzi Ok Fregati di gare il team da due E fregati nel cazzo Di quelli da soli Non sparare Non sparare Non facciamo Non facciamo Non facciamo Ma se ma Che no Si Ma porco Ma non muoio Non ti piglio Di troia Dai La top 4 Lo rompe i coglioni Per gambero Sottolinea Bene la pace Salve Shu Quando il ritorno In arena Della tattica E il gambero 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 Grazie.